Eeeh! Eeeh! Ma parte! Eeeh! Questa volta ho fatto questo! Così? Che fai andare più in fondo? Incazzi un po' dentro, ecco, e poi metti i piedi dentro. Però spreno, come cazzo? L'ho fatto! Eeeh! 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 L'incastro! Eeeh! Guarda che bollo il freno, eh! Se hanno fatto meno fatica loro di noi e voi che... Siete più lunghi! Siete più lunghi, il doppio! Eeeh! Ma non c'è anche la formula 1! No, mettili sopra! Sì, passa sopra! Eeeh! Partiti! Eeeh! Nooo! Seguendo quella mania! Ma perché? Adesso si schianta! Eeeh! Ouncino! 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 Grazie a tutti.